Musica Ragazzine come te li mangio a colazione Prima me ne andrò da qui, poi ti troverò E a quel punto, mi divertirò Deve esserci un po' per caso Avete trovato il mio giocattolino Ma non crediate che sia facile attivarlo Facciamola finita Arrenditi ora Ehi, va tutto bene? Va tutto bene, ci sono qui Wow, sei incredibile Non vivrai così a lungo da usare quell'affare Mi scusiamo per la breve interruzione del servizio Cerco di vedere qualcosa Ricambio i connotati E' stato fin troppo facile Aspettate a cantar vittoria Non avete più speranza Stupidi ragazzini Sta surriscaldando Ma vieni Non mi avrete Controllo Controllo Solo un idiota Poteva mettere qualcosa lì Non male Non mi avrete Che vuoi fare? Le pallottole Ci stupono delle pallottole Siete pronti? Diamo un'occhiata Che posto di merda Andiamo Il cliente sarà contento del terrore che provate Tremate, ragazzini Nessun problema Hai già guardato abbastanza Se è qui Lo troverò No, te no Provate ad affrontarmi Non finirà bene Non finirà bene Non ci siamo. Prendete pure la tessera di sicurezza, ma non cantate vittoria. Il Nemesis segnerà la vostra fine. La morte sta per arrivare a mietere. Non c'è alcuna speranza. Sono alto. Non li aprete. Dovrei cercarti un altro canale, stronzo. Fatemi sotto! La telecamera! Forse dovrei dirvi che siete un bel gruppo, ma lo sapete che non si dicono le bugie. Qui lo troverò! Non c'è alcuna, non c'è alcuna. Non capisco come siate sopravvissuti, ma ormai avete le ore contate. Non c'è alcuna, non c'è alcuna. Certo di vedere qualcosa. Non c'è alcuna, non c'è alcuna. Non c'è alcuna, non c'è alcuna. Non c'è alcuna, non c'è alcuna. Riuscirò a scovarvi Non avrete scampo Porca puttana Facciamola finita Arrenditi Magari ti piangeranno come amico Ma farò sentire la mancanza di una forza Te lo assicuro Consolati Almeno non sei stata la prima cavia a morire È finita Sì Sì Il cliente vuole vedervi soffrire, ma a me non importa. Mi state divertendo. Ora basta, cavie. Se è qui, lo troverò. Che guardone. Come si dice da noi, la scienza esige sacrificio. E per la città del Nemesis è il vostro virus di non morti. Viviamo in un mondo strano, ma perfetto. E basta! No! Perché siete ancora vivi? Ora ho tutto quello che mi serve. C'è avuto la ricompensa. C'è avuto la ricompensa. Scusate, io me ne vado. Affrontatemi in battaglia e vedremo chi vincerà. Ecco. Dio! Ma... Dio! Ma... Dio! Grazie a tutti.